Dopodiché entrano in chiesa, arriva la bianca sposa E tutto il popolo che lì a guardare la sposa dice: bianca e splendente va la novia. Tutti diranno piange di gioia, ma lei non piange per cose seri. E perché piange? E che ci fanno male i piedi. Ma perché? Perché è normale, perché se non vai in un matrimonio se non hai le scarpe nuove. Ma chi l'ha detto? Penso perché lì ti devi mettere le scarpe nuove, tanto che capita che c'è la zia anziana, un zio che cammina, la zia che cammina, Maria che non te per un mafero, ma quando finisci sta camorria, perché proprio i piedi devono essere nuovi. Ma la per sposa forza. perché piange per le scarpe? Perché ci fanno male i piedi? Ma Perché per c'è il quale piede motivo? 38 e la scarpa 35, capito? Perché il piedino deve essere piccolino. Piccolino, sì. E arrivano all'altare. Arrivato all'altare, quando c'è già il sacerdote pronto, lui, lo sposo, riflette e dice: che fu matto da legare, mi convincivo di venire all'altare, sannata antica, io mi guaitio, mi piglia poi e poi mi sfilettio. e scappa lo sposo. Scappa lo sposo. Subito a inseguirlo chi sono? Il suocero. I cognati. Tutti. I cugini. I vicini di casa. Il suocero esce fuori dalla chiesa, lo guarda e fa: piglialo, dai, era della macchina, s'ammucciò, piglialo, mi capite, poi te lo dà. E la chiappano così. 200.000 lire vai bene il catovento, così. L'hanno preso così. Lo afferrano, lo portano all'altare davanti la figlia. E lei dice: e lei cosa gli dice? E adesso siediti su questa seggiola e statti fermo qui, picchi ma dire sì. E il sì fu detto. Il sì fu detto. Dove si va dopo la chiesa? Dove si va? Al trattenimento. Al trattenimento. Lo fate qui, Savorno, se trattenimento Qui si fa? si usa, No. Da noi c'è un modo di fare il trattenimento che... Quale noi modo? abbiamo 3 tipi di trattenimento. Come noi? A Palermo, io conosco quelli di Palermo, abbiamo 3 tipi di Ma trattenimento. io credo che siano dappertutto. Forse dappertutto. Allora, c'è il trattenimento numero 1. Qual è? Quello pomposo nel migliorare il ristorante, cosa incredibile, dove i parenti come ce lo fai sto trattenimento, sono pronti là a spararti. I parenti dentro il ristorante. Ma vedi che brodo che possono fare, vedi che montatura, vogliono fare a capire come però chiavato tosse. Vedi quanto cambiare per affirmare per questo trattenimento. Questo è il numero 1. Numero 2, glielo fai, sai, arancinette, pizzettine, queste cose così. Addobbato. Così, diciamo, i parenti. Ah, schifeo. Dopo una innata che ne pigliamo cavolo, ne accordare con 4 cazzettelli di sta maniera. Vergogna, non ci vengo più a queste cose. Numero 3, glielo fai solo torta e schiumante. Schiumante, c'è solo la schiuma, proprio schiumante. Perché altro non puoi fare. I parenti. Mua! Schifeo! Quanta venernata che siamo all'impiedi, mortero cavro che hai cosce squarate con mafero chiù, schifia e ne accordare con questa schifia di torta che la panna che pareva sapone di vaiba e sto schiumante che non so che schifo mi pareva. Però un realo sul fottiero però,